se nessun altro vuole la parola si va a letto, come si dice, anche se è difficile tirare le conclusioni di una serata così ricca, così partecipata, così ricca di spunti. Mi viene da dire che i laboratori sono iniziati stasera, sono già partiti, e sono già partiti con delle idee, delle proposte, delle innovazioni. Era quello che noi ci aspettavamo e che volevamo. Io penso che a questo punto la politica debba fare un passo indietro, nel senso che i due comuni, i due sindaci, le due amministrazioni l'hanno proposto il progetto, l'hanno voluto, fortemente voluto, e magari abbiamo adoperato i primi mesi in tante situazioni convegnistici per capire, per presentare il progetto, ma per avere anche delle nozioni, per capire se il nostro progetto era valido o meno, era da sposare o no. Adesso io credo che questo progetto sia ormai maturo e che non ci appartiene più, appartiene alla gente. Questo è venuto fuori stasera. Appartiene a voi, appartiene a chiunque abbia voglia di costruire questa nuova entità. La voglio dire così. E quindi, come si dice, io vi faccio gli auguri, buon lavoro, insomma, no? Però io credo che questo sia il fatto che alcuni comuni, al di là della fusione, ma poi ci sono altri sistemi di collaborazione, basta crederci, no? Uno può credere di più all'unione dei comuni, fatta fra 2, 3, 4, 5 comuni. Noi, come diceva Riccardo all'inizio, abbiamo scelto la strada più difficile, quella che ci fa rimettere la faccia a noi, perché se il referendum viene perso, io e lui scapperemo dove? Scapperemo da qualche parte, a Madrid, a Madrid. Ci danno asilo politico. Però ce l'abbiamo messa volentieri la faccia, ce l'abbiamo messa volentieri perché vogliamo scommettere su questa realtà nuova, questa entità nuova, superiore. È banale dire invece, ma perché lo fate? Beh, lo facciamo perché oggi la crisi economica e non ci sono più risorse e i comuni faticano sempre più a fornire servizi ai cittadini. È tutto vero, è tutto vero, però non è questa la molla che fa scattare il processo, è altro. La molla che fa scattare il processo è questo, appunto, è venuto fuori anche stasera, di creare meno burocrazia, che il cittadino dalle istituzioni si aspetta altro e noi non siamo più in grado di dargli quello che lui vuole. Fatichiamo perché magari nei comuni adesso ci sono 4 operai, 3 operai, 2 impiegati che fanno tutto di più. Quali risposte riusciamo a dare ai cittadini? Sempre più, lo diceva bene Gobbini, da imprenditore l'ha percepito che le amministrazioni ormai si limitano a fare il compitino, e questo è ormai di tutti. E la proposta che noi abbiamo avanzato dell'unione, della fusione fra i comuni, guardate che sta circolando. Qui nell'Aretino c'è un esempio, Piandisco e Castelfranco si stanno unendo. Io l'altro giorno ero a Padova, sono stato chiamato a Padova a discutere insieme a 2 sindaci, un comune di 16.000, l'altro di 13.000, che anche loro cominciano a pensare di diffondersi e ci hanno chiamato per portare la nostra esperienza. Quindi continuamente ci guardano dal sito nostro e sono informatissimi. Quello che succede qui lo sanno. Quindi questa è la grande preoccupazione, che se si perde noi, perde questo processo, lo diceva anche il professor Toschi prima. La mia paura è che se si perde noi questo processo, quello che noi nella nostra ingenuità, nella nostra spavalderia vogliamo portare avanti, cioè questo di creare un qualcosa di nuovo, di superiore, se si perde noi, si perde dappertutto.
Quale sarà poi il comune o i comuni che vorranno spendersi in altre... perché, no, perché noi siamo, come ci dicono regione, ma lo sappiamo, siamo un po', come dire, nella lente di ingrandimento. Quello che succede qui si riverbera un po' di fuori, in Toscana e anche fuori Toscana. Quello che succede qui siamo sotto osservazione. Quindi la grande preoccupazione è questa, perdere e vedere in questo processo di innovazione, perché in questo caso non si vuole rinnovare il comune di Incisa e di Figline. In questo caso la nostra presunzione è quella di, nel nostro piccolo, dare un contributo perché la politica si rinnovi, è il politico che si deve rinnovare. Questa è la nostra presunzione, io dico voglio essere presuntuoso fino in fondo, e magari anche la nostra ingenuità, perché magari si pensa, si sogna qualcosa che magari non c'è. Invece noi ne siamo convinti e appunto stasera io credo che le domande che sono state fatte, le proposte, le idee vanno in questa direzione. Quindi ecco perché dicevo prima, il progetto non è più nostro, appartiene ormai alla gente, alla popolazione, se ne deve riappropriare, farlo suo e rielaborarlo, facendo proposte, facendo progetti, creando innovazione. Noi ci siamo, quindi non ci resta altro che mettersi tutti insieme in cammino. Io a questo punto vi esorto tutti quanti, ma anche con il passaparola, a iscriversi ai laboratori, perché se manca la gente poi è inutile dire parte dalla gente, ma se poi la gente non si iscrive, e allora ecco, io mi attendo invece una grande partecipazione, credersi fino in fondo, poi magari si sbaglierà tutti insieme, poi alla fine ci andremo a nascondere tutti insieme, quindi ci accompagnerete a Madrid. Madrid va aspettare tutti. Vabbè, quindi io volevo concludere così, insomma.